Basta guardarmi Sto mangiando una banana Vabbè Come la mangiate la banana? Scusate Con la forchetta e il coltello La mangiate così Ora se mi mettessi a fare Così è un'altra cosa Prendo di distanza ovviamente Era per fare un esempio Non l'ho fatto Non l'ho fatto La sto mangiando a morsetti Eh Fate pazienza Prendo di distanza È una banana Per farvi capire ovviamente Per farvi capire Non è Non è per farlo Non lo sto facendo Sto mangiando una banana Devo dare morsi Però la malizia è negli occhi di chi guarda Ora il secondo gesto è stato ovviamente Esplicito Ma è D'esempio Cioè Per farvi capire Che non sto facendo così Dea? No Non è una dea Oh ragazzi È le due Non l'ho fatto colazione Non ho pranzato C'avevo fame Minchia E uno Maggia una banana in live Banana Buba Che bella bocca Che bella bocca E mangi una banana È un morso È una cosa di forma Di forma Così Via Non c'è tutto questo scalpore Dai Te gamino Ma è un clickbait Oh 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 Ma che tier list di merda è Boca live di merda Mamma mia Ho mi svegliati Non c'è tutto ciò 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 Non c'è tutto ciò